Lemuel Gulliver, trascrivo qui il fedele resoconto della mia più meravigliosamente strana avventura nei mari del sud. Il giorno 5 di novembre dell'anno di grazia 1699, avendo raggiunto la latitudine di gradi 32 primi sud, una tempesta di formidabile violenza improvvisamente scatenatasi. Per dir loro che tutto va Momento è in consesso. Sta firmando un patto di nozze. Don Gigante Pigantecco! Don Gigante Pigantecco! A voi, maestà. Vi ringraziamo, Sire. Contratto di nozze. L'Itle, ovvero sia minimo, re di Lilliput, in questo quinto giorno di novembre concede la mano di sua figlia, la principessa Gloria, al prince Davide, figlio di Bombo, re di Blefuscu. Tutto in regola, tutto. Noi, re Bombo. Vecchio cellatore, fatta! Ce l'abbiamo fatta! Niente! Una coppia mirabilmente accoppiata, direi! Maestà, l'apparato rituale! Di Blefuscu per sempre. Ma sì, durante le notti le suoniamo sempre fedeltà. La tradizione vuole così ed è molto bella. Sì, è vero, un arietto orecchiabile, però inadeguata a così grande occasione. Ma per sempre, quella sì è musica. Si suonerà fedeltà. Ah, ciance, vane ciance. Ho detto che si suonerà per sempre. Fedeltà. Per sempre. Fedeltà. Per sempre. Fedeltà. Ho detto per sempre. Altrimenti niente matrimonio. Niente matrimonio? La torta e tutti quei fiori. Ah, sì, vedrai che ne andrai pazzo. La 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 la. Guerra allora. tranne caldo e freddo. Ma io sto cercando di dire... E avanti! Ti ho detto che... E parlo dunque! Ho detto... Avanti! Che c'è un gigante sulla spiaggia! Grande come la montagna! Lascia andare le spiagge, i giganti e le montagne! Non vedi che ho una guerra sulle braccia? Vattene a ruolare! Su, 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 su! Guerra? E quello laggiù fosse uno spione! C'è la guerra e vengono a cianciarmi di turismo. Uno spione? Chi è uno spione? Il gigante che è sulla spiaggia! Un gigante? Non un gigante! E perché non me l'hai detto subito? Fa qualcosa, muoviti, va, sguinzagli i birri, portalo subito! Dov'è? E adesso dov'è? Non riesco a capire. Era proprio qui. Giuro. Un gigante! Oh! E ci fa il caro dal letto a quest'ora di notte! Già, a caccia dei fantasmi! Tuffolo aveva le traveccole! Forse si è alzato e ha preso il volo! Già, vomitando fuoco! Attenzione, il tuo gigante ti morde! Misericordia, chi ha visto? Guardate, sono un gigante, un gigante! è un gigante sulla spiaggia. Bello lì. Dice che è quello il gigante sulla spiaggia. Allora, bisogna far presto. Ma senza svegliarlo, levate la vista. Ognuno lavora in silenzio maletto. Legateci le braccia, le mani, le dita, il collo, le gambe. E io farò il resto. Forza! Befalo, avanti, Pegaso, Ermo Centauro, giù in là, Pomponio. E tombola. Ai matrimoni suoniamo sempre seduto. Seduto. My dad. Oh, qui il gigante. scorreggiavano è degno di lui, eh? Beh, dov'è adesso? Là fuori, sì. Lo vedremo. Non è ambiente per lui, eh? blefuscoiani! Non conosciamo macchia! Vero! Si sono dileguati tutti. Bel modo questo di trattare gli ospiti. Sei di casa? Venite qua, no, non vi fate impressionare dalle mie dimensioni. A voi, maestà, non faccio certo paura. Oh, benone. Allora, permettete? Mi chiamo Gulliver, maestà. Lemuel Gulliver, marinaio naufrago. Ai vostri ordini. Bene, benvenuto a Lilliput, monsignor Gulliver. A proposito, Gulliver, sapete battervi? Beh, le suono con facilità a chiunque del mio peso. Ah, splendido, splendido! Non credo che Bombo ci darà più noia finché ci sarete voi da queste parti. No, signore! È del nostro tuffolo! Lui è dei nostri, non c'è da aver paura, l'uomo montagna è con noi! If you sing this song, it's a happy day. Comprenderai che fin quando il gigante sarà lì non potremo gustare il dolce frutto della vittoria. O dunque tu recherai questo messaggio ai miei spioni in Lilliput. Ora vai, che la fortuna ti accompagni. Mi dispiace che la principessina non sia con noi. Già, che peccato, tante emozioni in un giorno solo. mondo, più grande del mondo, del festival. Nonno. Già, ma in una tempesta vedi naufragai e a cavallo giù l'enorme balena tornai. Ma come facesti a pigliar la balena? La coda afferrai e le salì sulla schiena. Nonno. Già. Andai sullo schizzo per sfuggire la crocetta, ma urtai quella testa là, quanto la stessa. Allora, dove ero rimasto? Tra le nuvole, col capo un po' guasto. Ah, già. E poi? Ah, già. Potrei raccontarti qualcosa mia storia, ma il colpo mi fece smarrire la memoria. Perciò ti saluto, io me ne vado. Addio, amico. My. You put that ball in there, and then it goes down and around. Pull that thing. And it comes out here. Nessuno qui dentro? No, non ci siamo anche noi! Siamo polli! Senti. Ma è il cazzo di Blefuscu! Via! piace a voi. Pagate, vostro padre ne sarà informato. Sbarazzeremo del cadavere? Due cuori e un matrimonio in frantumi per una canzone. Incredibile. Un momento. Ho un'idea che può dare al dramma un lieto fine e un gran successo. Cantate fedeltà e per sempre insieme come un'unica canzone. Sarà annientato! Ah, ora sì che ragioniamo! Care spie, finisca, sparisca, sia annichilito, incenerito, volatilizzato! Attaccherò all'alba, vostro affezionatissimo Bombo! Difendiamo Lilliput? Difendiamo! Lilliput! Sì, avanti, Who's got it now? Ascoltatemi, non tirate, datemi un corretto. Ascoltare per solo la gente sciocca. Guardate cosa avete fatto. Rompetevi pure la testa per le vostre canzoni. Ma perché spezzare il cuore di Gloria, Remini? Per soddisfare la vostra superbia. E voi, Re Bombo, prode guerriero, chi avete vinto? Eravate troppo ostinati per pensare, troppo intenti a questionare per intuire l'armonia che avevate a portata di mano. Ma adesso, nel vostro dolore, capirete come quelle due canzoni avrebbero potuto essere cantate. Di Blefuscu e Lilliput, con eterna gratitudine nel cuore, ti battezziamo Gulliver!